Ti ricordi il salutatore? Ti volevo chiedere un saluto per tutti i tuoi fan. Ciao a tutti i miei fan, se ci stanno. Facciamo vedere questo grande premio che hai vinto oggi qui, te lo meriti tutto quanto. Grazie infinita, grazie a tutti. Facciamo un saluto ai migrati, sappiamo come te. Certo, ciao Pio, ciao, ma chi stanno stanno? Tu dovresti fare il salutatore, la telecronaca per me, intanto ti regalo la manina anche del salutatore che te la meriti. Se tu sti va sul salutatore, o più a meno, che dovremmo fare? Come salutatore, ecco qua, guarda che pazza che c'è a questo, questo magna, mica no, che te credi? Questo magna, non si accontenta dell'anime delle gocce di pollo. Grande, questa è tua, ciao, salutiamo tutti, ciao, grande.